Musica Guardi, bisogna docciarsi prima di fare il bagno Ma che so fa il bagno? Mi do una rinfrescata ai piedi e me ne vado A proposito, lei e il dottor Morandi Quando avete intenzione di lasciare l'albergo? Ma io mai, sto benissimo Anzi, le volevo fare i complimenti L'avete messo su proprio caruccio Forse per me c'è stare tutta la vita Per quanto riguarda il dottor Morandi Quello adesso che sta andando Sicuramente sta pure meglio di noi Non tutti mi lasci Da uomo di mondo